Ciao a tutti, in questo breve video volevo farvi vedere dei plugin nascosti di Logic, sia AudioFX che Software Instruments, per chi arriva da versioni precedenti di Logic, tipo Logic 9 o Logic 8, e che potrebbero tornarvi utili, soprattutto per chi arriva da versioni precedenti, sono plugin che spesso abbiamo usato e che abbiamo amato. Allora, innanzitutto, se andiamo nel menu tendina delle AudioFX, questi sono i, seppur tanti, plugin che Logic ci mette a disposizione. Se io vado però in questo menu a tendina, mantenendo premuto Option, ecco che ne avrò altri qua sotto Legacy. E come potete vedere, ad esempio, abbiamo il vecchio Guitar Amp Pro, che aveva il suo perché. Tengo premuto Option, vado su Legacy e avrò il mio Silver Compressor. Oppure il vecchio ma buono Deesser, il Denoiser, tutti i plugin che avrete probabilmente studiato nel manuale di certificazione per Logic Pro 9 e sono eccellenti, quindi magari la grafica non è niente di particolare, però vi posso assicurare che sono assolutamente carini e suonano assolutamente bene. Se io vado nel menu, se vado a creare una traccia Software Instrument, vale la stessa cosa per, lettera V, nascondo tutto, per i Software Instrument, perché se io vado nel menu a tendina, questi sono i Software Instrument, tantissimi, che ho per il mio Logic, ma se io premo Option, ne avrò altri sotto Legacy, che sono da provare, ad esempio il piano, Command K, o la mia tastierina. Oppure, sempre prendendo Option, il pad, l'analog pad, sono tutti suoni che hanno il loro perché. Vi lascio esplorare tutti gli altri per non farvi perdere tempo. Insomma, sono sempre cose vecchie, ma nuove, che secondo me vale la pena conoscere o quantomeno aver provato almeno una volta. E che dire? Seguite il mio canale perché ogni tanto qualcosa di decente lo pubblico. Auguro a tutti buona musica e buona giornata. A presto, ciao!